benvenuti a questa edizione di TG Sicilia. Vediamo insieme i principali titoli. L'inchiesta su Via D'Amelio va avanti. La Cassazione riaccende i riflettori sulle stragi del 92 dicendo no al ricorso della Procura di Caltanissetta che ne aveva chiesto l'archiviazione. I giudici chiedono nuovi approfondimenti su possibili mandanti esterni. Resta aperta anche la cosiddetta pista nera. Un progetto di espansione mafiosa tra affari e controllo del territorio è quanto emerge dall'inchiesta dei carabinieri sul tentativo di radicamento del clan di Niscemi verso Gela e sul ruolo di Alberto Musto nel mirino traffici, alleanze e il business dei rifiuti. Omicidio di Pavia, resta in carcere il sedicenne accusato della morte di Gabriele Vaccaro. È distrutto, ha risposto a tutte le domande, dicono i legali. Si aggravano le accuse anche per altri 4 giovani amici dell'egiziano, attesa per l'autopsia che sarà decisiva per chiarire le cause del decesso. Morto dopo giorni di ricoveri, la famiglia chiede verità. A Mazzara del Vallo un paziente oncologico di 41 anni muore al pronto soccorso. Presentata denuncia, la procura apre un'indagine mentre l'ASP avvia delle verifiche interne. Discarica abusiva scoperta nell'Agrigentino, 23 persone denunciate. Le telecamere riprendono decine di sversamenti illegali, anche di rifiuti pericolosi. Le immagini inchiodano i responsabili, ora scatta la bonifica dell'area. Verso la stagione estiva i primi ponti favoriscono la Sicilia. Tra il 25 aprile e il 1 maggio attesi negli aeroporti di Palermo e Catania quasi 800.000 passeggeri, più dell'anno scorso. Calcio, il Catania domenica con diretta su Telecolor sarà di scena in casa dell'Atalanta Under 23. Toscano non avrà Quaini e deve ridisegnare il centrocampo. Bentrovati. Dunque la Cassazione riaccende i riflettori sulla pista nera delle stragi del 92. Respinto il ricorso della Procura di Caltanissetta, le indagini su Via D'Amelio vanno avanti. Sentiamo il servizio di Rita Cinardi. La Cassazione mette un punto fermo su una delle inchieste più delicate sulle stragi del 92. La Suprema Corte dice no al ricorso della Procura di Caltanissetta e le indagini sulla strage di Via D'Amelio vanno avanti. I giudici della quinta sezione penale hanno dichiarato inammissibile l'impugnazione della Procura nissena contro l'ordinanza del GIP Graziella Luparello che lo scorso dicembre aveva detto no all'archiviazione ordinando nuovi approfondimenti sui possibili mandanti esterni. Una decisione che di fatto conferma la linea del giudice per le indagini preliminari e accoglie la requisitoria del procuratore generale presso la Corte di Cassazione. Al centro dell'inchiesta c'è proprio la ricerca di eventuali responsabilità oltre Cosa Nostra in un procedimento aperto nel 2017 che negli anni ha riacceso più volte il dibattito su possibili scenari ancora oscuri. Tra i filoni da approfondire anche la cosiddetta pista nera, l'ipotesi di collegamenti tra ambienti delle versioni di destra e la stagione stragista, una pista che la procura aveva ritenuto già esplorata senza risultati ma che il GIP ha invece indicato come meritevole di ulteriori verifiche. Con la decisione della Cassazione quella strada resta aperta e le indagini dovranno proseguire seguendo le indicazioni del giudice. Caltanissetta, con la retata antimafia di ieri a Niscemi e con i 35 arresti, azzerata la cosca di Alberto Musto che voleva estendere i suoi affari illeciti a Gela, dalla gestione delle piazze di spaccio fino al business dei rifiuti, come ci racconta Gerry Italia. Un disegno preciso, fatto di alleanze, mediazioni e nuovi affari, è quello che emerge dall'inchiesta dei carabinieri coordinati dalla Direzione Distrettuale Antimafia di Caltanissetta, che ha acceso i riflettori sul progetto di espansione del clan niscemese verso Gela. Al centro la figura del boss, Alberto Musto, già condannato e ritenuto dagli investigatori punto di riferimento sul territorio, non solo per il controllo delle attività illecite, ma anche per la capacità di inserirsi e dialogare con altri contesti mafiosi. Un ruolo riconosciuto anche all'esterno. È malato di malavita, diceva in un'intercettazione un esponente vicino alla famiglia gelese degli Emanuello. Secondo gli inquirenti, Musto avrebbe avuto un ruolo anche nella gestione delle tensioni legate allo spaccio di droga proprio a Gela. In questo contesto si inserisce la figura di Giuseppe Sammartino, ritenuto attivo nelle piazze locali e finito in contrasto con un altro soggetto della zona. Sarebbe stato proprio Sammartino a rivolgersi a Musto per ottenere un intervento, un passaggio che secondo gli investigatori serviva a far pesare la copertura del gruppo niscemese e rafforzarne la presenza in città.
Ma è soprattutto sul fronte economico che il progetto prende forma. Il settore dei rifiuti diventa strategico, oli esausti, plastica, vetro, un business in espansione, e il passo successivo era chiaro: replicare il modello a Gela, cercando autorizzazioni, contatti e coperture. Un piano che però, almeno secondo gli investigatori, non avrebbe raggiunto una presenza capillare in città. Nonostante i tentativi e i contatti avviati, l'espansione si sarebbe a un certo punto fermata prima di consolidarsi. Resta però il quadro di un'organizzazione pronta a muoversi su più fronti, tra traffici illegali e infiltrazioni nell'economia legale, un equilibrio sottile dove affari e controllo del territorio si intrecciano nel segno della mafia. Resta nel carcere minorile Cesare Beccaria di Milano il sedicenne accusato dell'omicidio di Gabriele Vaccaro, avvenuto a Pavia nella notte tra sabato e domenica. I legali del giovane è distrutto, non mangia e non dorme. Domani l'autopsia sul corpo della vittima, che era originario di Favara. Sentiamo Emanuela Corsi. Sta prendendo consapevolezza e coscienza. È distrutto, non mangia e non dorme. A parlare sono Barbara Ricotti e Filippo Beolchini, difensori del sedicenne accusato dell'omicidio di Gabriele Vaccaro. Ha risposto a tutte le domande, ha ricostruito il fatto, aggiungono i legali. Resta però in carcere il sedicenne egiziano che nella notte tra sabato e domenica nel parcheggio Cattaneo, vicino al centro storico di Pavia, ha colpito con un fendente il 25enne di Favara che da alcuni mesi si era trasferito per lavoro nel Pavese. Dopo l'udienza che si è svolta all'Istituto Minorile Cesare Beccaria di Milano, nella quale è stato convalidato il fermo, il giudice ha sciolto la riserva decidendo per la custodia cautelare in carcere. Gli avvocati dell'indagato avevano chiesto per il loro assistito gli arresti domiciliari o l'accompagnamento presso una comunità. Il sedicenne è anche accusato di tentato omicidio per aver procurato una ferita all'addome torace a uno degli amici di Gabriele. Il giovane si trova ancora ricoverato al Policlinico San Matteo di Pavia, ma non è in pericolo di vita. Si aggrava anche la posizione degli altri 4 ragazzi egiziani, un 17enne e 3 maggiorenni. Per loro l'accusa non è più soltanto omissione di soccorso, ma anche concorso in omicidio e a breve potrebbe configurarsi anche il concorso nel tentato omicidio. Intanto nelle prossime ore all'Istituto di Medicina Legale dell'Università di Pavia verrà effettuata l'autopsia sul corpo di Gabriele. L'esito dell'esame è ritenuto fondamentale ai fini dell'indagine per stabilire con esattezza le cause della morte e capire se il 25enne siciliano si sarebbe potuto salvare se fosse stato chiesto subito l'intervento del 118. Nuovo caso di malasanità nel Trapanese. Un paziente oncologico di Mazzara del Vallo, nonostante 2 ricoveri in 2 strutture diverse, è deceduto per una emorragia. I familiari adesso chiedono verità. Laura Spanò. Chiede giustizia alla famiglia di Giuseppe Ingargiola, 41 anni, paziente oncologico di Mazzara del Vallo, morto sabato scorso al pronto soccorso della Belaiello. L'uomo, che soffriva di un tumore alla mandibola, vomitava sangue ad ogni colpo di tosse. Martedì della scorsa settimana era stato ricoverato prima a Mazzara, poi al Civico di Palermo per un attacco. Da questa struttura sanitaria però era stato dimesso senza alcun esame e sabato mattina era stato portato nuovamente alla Belaiello, dove è deceduto. Ora i familiari vogliono sapere come mai i medici di 2 strutture sanitarie non sono riusciti a salvare il loro congiunto. Seguiti dall'avvocato Valeria Liuzza, hanno presentato denuncia ai carabinieri, mentre la procura di Marsala ha aperto un fascicolo. Il calvario di Ingargiola inizia nella notte tra martedì 14 e mercoledì 15 aprile, quando ha un'emorragia. Viene portato alla Belaiello, vi rimane per tutta la mattinata ed è stabilizzato con una trasfusione di sangue. I familiari chiedono ulteriori accertamenti e il paziente viene trasferito a Palermo, dove Ingargiola rimane fino a venerdì in attesa dell'attacco, che viene rinviata di ora in ora e mai eseguita. L'uomo torna a casa, le sue condizioni sembrano buone. Sabato la ricaduta e il ritorno alla Belaiello. Alle 15 la situazione precipita e dall'area emergenza viene trasferito in osservazione breve. Alle 23 i familiari vengono informati del decesso. Ora la salma è stata sequestrata. Il legale ha chiesto l'acquisizione delle cartelle cliniche dei 2 ospedali e dell'Istituto Nazionale Tumori dove era in cura il paziente. Dal canto suo, l'ASP di Trapani ha attivato le procedure di verifiche relativamente agli eventi avvenuti solo alla Belaiello. A Campobello di Licata denunciate 23 persone per abbandono di rifiuti. Nelle immagini le vediamo intente a scaricare sacchi dalle proprie auto, tra loro anche delle donne. Sentiamo Emanuela Corsi.
Arrivavano con la propria auto, aprivano il cofano e scaricavano rifiuti di ogni genere, anche rifiuti speciali pericolosi, ignari di essere ripresi dalle telecamere di videosorveglianza piazzate nell'area dove avevano creato la discarica. È l'ennesimo danno nei confronti dell'ambiente scoperto dalle forze dell'ordine, che hanno denunciato 23 persone residenti nelle province di Agrigento, Caltanissetta e Catania, ritenute responsabili a vario titolo di abbandono illecito di rifiuti. Le indagini condotte dai carabinieri della compagnia di Campobello di Licata si sono svolte tra i mesi di febbraio e marzo scorsi in contrada Fondachello, lungo un tratto di strada parallelo alla statale 123, dove i militari, attraverso sistemi di videosorveglianza, hanno documentato 27 distinti episodi di sversamento abusivo. Nelle immagini vediamo diverse persone, anche una donna, mentre utilizzando i propri veicoli riversano su entrambi i lati della strada diverse tipologie di materiale. Qui vediamo due soggetti a bordo di uno scooter, rigorosamente senza casco, con un grosso sacco dell'immondizia. In queste altre immagini si vede una persona che lancia oggetti e svuota sacchi sparpagliando rifiuti. Contestualmente alle denunce, i carabinieri hanno interessato il comune di Campobello di Licata per gli adempimenti di competenza finalizzati al ripristino dello stato dei luoghi e alla bonifica dell'area. Operai senza caschi e senza protezioni sul tetto dell'ex palestra Lupo. Lo abbiamo denunciato e documentato durante un nostro servizio del telegiornale. Il segretario della CGIL, De Caudo, dice: situazione gravissima e inaccettabile. La CISL torna sulla notizia dicendo: si vigili sui cantieri. Tonino De Mana. Senza caschi, senza dispositivi individuali di protezione, sul tetto dell'ormai quel che resta dell'ex palestra Lupo, ancor peggio, sotto lo sguardo delle forze dell'ordine che presidiavano il cantiere. In una regione e in una città, Catania, dove di lavoro si muore, la nostra denuncia e le nostre immagini sono davvero un pugno nello stomaco per chi dibatte e combatte le morti bianche. Incidenti a volte evitabili se solo si rispettassero normative e leggi. A Piazza Lupo evidentemente non è stato così. Tuona il segretario generale della CGIL di Catania, Carmelo De Caudo. Chiediamo spiegazioni immediate al responsabile dei lavori, all'amministrazione comunale e all'ispettorato del lavoro affinché si accertino eventuali responsabilità e si intervenga subito. La sicurezza è un diritto fondamentale, non è un costo. La CGIL continuerà a vigilare e denunciare ogni irregolarità. Servono maggiori controlli ed un coordinamento per vari cantieri aperti in città per ridurre incidenti e limitare disagi, ribadisce la CISL con una nota a firma di Maurizio Attanasio, segretario generale, e di Giuseppe Famiano, segretario generale della Filca CISL Etnea. A Catania un ragazzo di 22 anni ha violato il provvedimento che gli impediva di avvicinarsi a sua madre e così l'ha minacciata e aggredita perché la donna si rifiutava di cedere alle sue continue richieste di denaro. I carabinieri lo hanno arrestato in flagranza per maltrattamenti in famiglia, tentata estorsione, minacce e violazione del provvedimento di divieto di avvicinamento alla persona offesa. Operai, andiamo alle misure urgenti per Niscemi, perché il Senato ha approvato il decreto Niscemi per fronteggiare l'emergenza frana e anche quella del ciclone Harry, ma sul territorio restano criticità, famiglie in difficoltà e donazioni ancora ferme. Gerri Italia. Il decreto Niscemi è diventato legge. Il Senato ha dato il via libera definitivo al provvedimento che introduce misure urgenti per affrontare le conseguenze della frana e del maltempo che ha colpito Sicilia, Sardegna e Calabria. Dopo l'approvazione alla Camera, il testo è passato per alzata di mano. Tra le misure principali, la sospensione dal 18 gennaio al 30 aprile di alcuni versamenti tributari e contributivi per cittadini e imprese con immobili danneggiati nei comuni interessati. Prevista anche la proroga di 3 mesi per la cosiddetta rottamazione quinquies e lo stop temporaneo ai pagamenti dei canoni di leasing, sia per immobili inagibili sia per beni strumentali alle attività produttive. Interventi pensati per dare respiro immediato, ma a Niscemi, una delle realtà più colpite, il quadro appare più complesso. Per molti cittadini e le prese con case danneggiate e valore immobiliare crollato, gli sgravi fiscali non bastano senza risarcimenti diretti. Molto probabilmente dovremo attuare una class action proprio per tutelare anni di nostri sacrifici buttati letteralmente nell'immondizia ambientale. E mentre si attendono gli effetti concreti del decreto, emerge un altro nodo.
nodo. Secondo il Comitato Evento Franoso, diverse associazioni, onlus e soggetti privati avrebbero raccolto donazioni destinate ai cittadini colpiti, fondi che però nella maggior parte dei casi non sarebbero ancora stati distribuiti né trasferiti al comune. Solo poche eccezioni avrebbero già provveduto, un ritardo che alimenta tensioni e richieste di trasparenza. Già il comune di Niscemi sta provvedendo a dividere in maniera proporzionale le somme che sono andate al comune. Speriamo che altrettanto le associazioni che hanno fatto queste raccolte si adoperino per dividere le somme alle famiglie sfollate. Il comitato si dice pronto a collaborare per accelerare le procedure, ma il tempo per molte famiglie è già scaduto e mentre il decreto resta in vigore, a Niscemi la vera emergenza resta trasformare le promesse e i fondi in aiuti concreti. Dopo il nostro servizio denuncia sono ripresi i lavori in piazza Majorana. Arrivano le prime risposte dunque dopo le lamentele dei ristoratori e dei residenti. Il responsabile del cantiere dice: scusate il disagio, la piazza sarà ultimata entro luglio. Tonino De Mana. Si vedono finalmente gli operai ed arrivano anche le prime rassicurazioni per ristoratori e residenti che ricadono nell'area del cantiere per la riqualificazione di piazza Angelo Majorana. Dopo il nostro servizio che evidenziava le difficoltà degli operatori della ristorazione, rimasti senza marciapiedi e soprattutto senza tempi certi di consegna dei lavori, siamo stati promotori di un confronto diretto, agevolato anche dall'impegno del vice sindaco di Catania Pesce. Ognuno ha spiegato le proprie ragioni, partendo dai disagi dei titolari delle attività che si affacciano sulla piazza. Vi sentite un po' risollevati in questo senso? Se ci garantiscono la pavimentazione, come dice lui, il massetto, sì. E il fine lavori il più presto possibile entro l'estate, sì. Le rassicurazioni maggiori sono il fatto che loro iniziano nuovamente a lavorare, il fatto che ci danno delle scadenze per la consegna della piazza. Ed arrivano le prime risposte. Lunedì cominceremo a sistemare quello che era il marciapiede. Realizzeremo una prima parte che è praticamente il massetto sul quale sarà posato la pavimentazione finale e per ridurre il disagio. Tempi di consegna della piazza? Su piazza Majorana il programma prevede di finire a meno della piantumazione delle nuove essenze entro fine luglio. Intanto procedono gli interventi per l'abbattimento dell'ex palestra Lupo. In atteso boom del turismo, il doppio ponte di primavera riempie la Sicilia. Gli aeroporti fanno registrare numeri da record. Nonostante le tensioni internazionali e la crisi energetica, l'isola dunque resta tra le mete più amate. Ferlito. Nonostante le incertezze legate ai conflitti internazionali e al caro carburante, il doppio ponte del 25 aprile e del 1 maggio regala numeri da record negli aeroporti dell'isola. Tra Palermo e Catania attesi circa 785.000 passeggeri in poco più di 10 giorni, con un aumento significativo rispetto allo scorso anno. Solo a Fontanarossa, secondo i dati della SAC, sono previsti 2.694 voli, con un incremento del 3%. 445.000 i passeggeri previsti per i ponti, con un aumento del 5,2% rispetto al 2025. A trainare sono le rotte estere, con un incremento che supera il 15%, mentre il turismo nazionale resta stabile. In crescita anche il Falcone Borsellino a Palermo, dove transiteranno 340.000 passeggeri, con un aumento del 5% rispetto allo scorso anno. La giornata del picco sarà il 1 maggio, con 212 movimenti e oltre 33.000 passeggeri in transito. Dati positivi che al momento ridimensionano gli allarmi per le ripercussioni che la guerra in Medio Oriente potrà avere nella prossima stagione estiva dell'isola. Molto però dipenderà dall'evolversi della crisi internazionale. La Sicilia al momento risponde e lo fa con numeri da boom. Il ministro Lollobrigida ha voluto inaugurare con una spremuta di arancia rossa in mano la 40ª edizione del McFruit di Rimini. Portiamo la Sicilia delle eccellenze, ha detto l'assessore regionale all'agricoltura San Martino, Orazio Longo. Straordinaria, come la Sicilia. Con la spremuta di arancia rossa di Sicilia IGP, il ministro Lollobrigida ha inaugurato la 40ª edizione del McFruit a Rimini, la fiera internazionale dell'ortofrutta. Promuovere le nostre produzioni è il primo obiettivo da raggiungere, ha spiegato il titolare del Dicastero all'Agricoltura. Promuovere le nostre produzioni spiegando che differenza c'è tra questo e quello che viene prodotto in altre aree del mondo senza rispetto dell'ambiente, del lavoro e ovviamente non dando la stessa qualità di prodotto. L'arancia siciliana è il top nel mondo
e ovviamente già si è affermata in maniera particolare, essendo l'indicazione geografica a maggior valore per la regione, è anche un esempio per il Sud. Presidente Diana lo rappresenta bene, è un grande risultato che dovrebbe essere imitato anche da altri prodotti, perché questo crea valore aggiunto e quindi ricchezza ai produttori. Oltre ai soliti abbinamenti è il titolo dell'iniziativa che ha visto poi lo speciale matrimonio, consistente in un accordo di collaborazione tra l'Arancia Rossa e la Piadina Romagnola. Una Sicilia presente con l'eccellenza della produzione agricola, ha spiegato l'assessore regionale San Martino. Portiamo con noi anche la capacità dei nostri agricoltori di avere concentrato nel settore dell'ortofrutta le varietà tropicali, quelle varietà che oggi stanno arricchendo il panere del nostro paese e che stanno dando prospettiva a nuovi mercati. Produciamo DOP e IGP e siamo in grado oggi di poter testimoniare qui da Rimini che la Sicilia è protagonista anche nel settore ortofrutticolo. Anniscemi adesso, dove la musica diventa solidarietà. Questo sabato 25 in piazza Vittorio Emanuele infatti andrà in scena un concerto benefico a sostegno della comunità colpita dalla frana. A esibirsi Mario Biondi, Luca Madonia, Sugar Free, Lello Analfino. Sentiamo Roberta Lunghi. Quando noi artisti possiamo dare il nostro piccolo contributo, a esserci per sensibilizzare su un problema o qualcosa, insomma dobbiamo appunto esserci, rispondere subito. E a dire presente saranno in tanti anniscemi dove la frana ha lasciato ferite, le note diventeranno voce di rinascita e abbraccio collettivo. Sabato 25 aprile, piazza Vittorio Emanuele si trasformerà in un grande palcoscenico di solidarietà con Art is This, l'arte è questa, il concerto nato per sostenere la comunità dopo la frana dello scorso gennaio. Sul palco si alterneranno grandi nomi della musica italiana che hanno voluto esprimere la loro vicinanza, da Mario Biondi a Lello Analfino e la T-Orchestra, Alessio Bondi, Bella Morea e molti altri artisti, insieme a Luca Madonia e Sugar Free, ospiti oggi a Buongiorno Sicilia. Siamo lì perché è importante esserci, siamo tutti amici e cercheremo di dare il meglio di noi a gente che ha bisogno di quantomeno distrarsi un minimo e sentirsi abbracciata. Se la vita ha un senso in questa vita, allora torneremo a viverla perché non è finita. Sicuramente una manifestazione del genere ci fa, come dire, ci fa suonare con una profondità maggiore. Perché avevo bisogno di te, perché avevo bisogno di noi, perché avevo quel sogno da vivere una volta ancora. Durante la serata condotta da Desire Ferlito e Ruggero Sardo, il pubblico potrà partecipare a una raccolta solidale con donazioni libere destinate a un fondo ufficiale del comune per sostenere concretamente Niscemi. Una pausa adesso, tra poco il calcio. Torniamo in studio con lo sport, il calcio, il Catania domenica con diretta su Telecolor sarà di scena in casa dell'Atalanta Under 23. Toscano non avrà Acquaini e deve ridisegnare così il centrocampo. L'ultima mezz'ora con il Potenza con tanta qualità in campo serve da trampolino per il futuro. Sentiamo Marco Carli. L'ultima giornata per raggiungere l'obiettivo minimo del secondo posto, ma anche la consapevolezza che dopo gli errori e le ripartenze di questi ultimi 3 mesi, le prospettive potrebbero essere diverse, potrebbero regalare quello per cui si lavora dalla scorsa estate. Per arrivarci si riparte da Caravaggio e dalla partita con l'Atalanta Under 23. In casa Catania tutti si augurano che la seconda tappa della corsa sia il 17 maggio per i quarti di finale dei playoff. Servirà pareggiare con i nerazzurri per averne la certezza, ma anche con la sconfitta il secondo posto arriverebbe in caso di contemporanea vittoria della Salernitana. Al di là dei numeri, Toscano però vuole inevitabilmente vedere progressi nella sua prima settimana intera di lavoro da quando è tornato in panchina. Dovrà, gioco forza, ridisegnare il centrocampo dove Quaini è squalificato e dove non è sicuro il recupero di Corbari. Qualora l'ex Entella non ce la facesse, insieme a Di Tacchio potrebbe giocare l'ex Jimenez, che nell'ultima gara ha dato la scossa alla squadra insieme a Cicerelli. Uno dei diffidati in casa rossazzurra con Bruzzaniti, Di Noia, lo stesso
possesso di Tacchio e il tecnico toscano. Dato questo che andrà preso in considerazione perché un'eventuale squalifica peserebbe nella prima dei playoff. Ma Toscano sa di poter contare sulla qualità dei suoi interpreti, quella che negli spareggi promozione potrebbe fare la differenza e quella che, come dimostra anche l'ultima mezz'ora con il Potenza, non manca di certo in casa Catania. Serve sfruttarla a pieno. E a proposito di quanto riportato nel pezzo, è arrivata la conferma dell'indisponibilità di Corbari per il match di domenica. Il centrocampista, si legge in una nota del club, ha riportato una lesione distrattiva della fascia plantare del piede sinistro. L'atleta ha già intrapreso il percorso di recupero. Con questa notizia ci fermiamo ancora per una breve pausa, tra poco le ultime notizie e poi la chiusura. Studio. Prima di chiudere ancora una notizia, andiamo a Sciacca dove è stato arrestato un ragazzo di 28 anni dai carabinieri perché trovato con 8 kg di hashish e quasi 300 grammi di cocaina in casa. La droga appunto era detenuta in casa e il ragazzo è stato arrestato. Questa dunque era l'ultima notizia per questa edizione di TG Sicilia. È tutto da parte mia e dei tecnici della regia che hanno lavorato a questa edizione. Un ringraziamento e un buon proseguimento di serata. Arrivederci.